Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! C'è? C'hai preso il cazzo? Ma che è? Ma che stai usando un bastone, stai usando? Ma che sei, cretino? Dove cazzo va? Porca! Mamma mia! Si è letteralmente girato nel momento in cui è arrivato il ceipata. Ragazzi! Ragazzi! Ma lo sai che in realtà non lo so? Però voi lo dico lo stesso. Suppa di conigli. Suppa di conigli. Suppa di conigli. Sì, suppa di conigli. L'italiano più forte a Tokyo. Chi è? No, sta zitto. Ma dove li hanno mangiati? Ho già mangiato, sono potuto a correre. Siete, sei venuto a fare le corse? Quel coglione ci ha creduto. Vabbè. Fa zuio, a mezzanotte c'ho il Prime libero e creddallo a qualcun altro. Ma se n'è ido? Ah no, sei proprio mutato. Ah, Marzo! T'ha preso proprio quei due capelli che c'ha in testa, zi? E c'ha pisciato sopra. Cioè, te l'ha urinati, te l'ha... Una soundtrack di sottofondo nel mentre. Sarà un bel gioco. Siamo arrivati, una vittoria. Un Spider-Man! E' la quell'idea che li ringrazio! Però porco... OIO! No, ma che hai fatto? Ma sei cretino! Peroni! Ma, eh, Giombo, scusami, ma sul Discord non vedo un cazzo. No, infatti, perché non è. Te devo aggiungere, te le ho mostrato. Come si aggiunge? Aggiungi, amico, nezzacca. E poi ferma un attimo, mi devo mettere al volo il pigiama. Ah, fai. Cazzo, scusami. No, capisco. Soprattutto se sono quelli lunghi, molto fastidiosi. Quelli grossi che si infilano. Perché quando alla fine arrivi al piede, alla fine, ti si incastra il piede a davanti a dove deve uscire. E quindi si crea tipo un uncino. Fastidiosissimo. Sì, lì è un casino. Ok, hai fatto. Benissimo. Eh, niente, io perdo tutti i miei soldi. Eh, c'è. Hiroshima e Kawasaki. No, vabbè, ma mi sembra, c'è, ma mi sembra un po' sbagliato, passo, riferimento preciso, voglio dire, nel senso. Ma porco Dio. Ma, fratello, ma quelli, quelli... Hiroshima e Kawasaki. Hiroshima e Kawasaki. Ma che era la curva dell'Inter che lanciava Emoto? Ehi, il termosifone. Ma che bocce. Ma che gli sono cresciute. Ah, lei, basta. Ah, perché hai sentito? Non si che ho sentito. Porca droga, ma che fa? Che sta fa? Fitness. Ciao, pluro, forza, Catania, Palermo, merda, porco Dio. Giochiamo un po' con le mani. Attenzione, attenzione. Attacco napoletano rilevato. Ecco qui. Attacco napoletano rilevato. Prepararsi alle... Indugiati un po', perché altrimenti... Viene slegato l'impasto. Invece bisogna farlo. Questa giocchetta. Ecco, facciamo anche questo giocchetta. Alexa, stop! Allora, Teresa? Bellissimo! Porco Dio, frate. C'ho il fiume, c'ho, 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 c'ho ernino nelle mutande, zì. Me sta a colare il piscio lungo una gamba. Me sta letteralmente a colare il piscio lungo una gamba, zì. Manco me so potuto pulire. Vabbè, sti cazzi. Cazzo, l'hamburger! Ah, zì, ma te l'avevo detto prima, te... Sottossi, ma la stizia sta lamenta dell'hamburger. Porca troia, sta... Oddio, porco! Prende una marea di medie gialli. Calabria. Gold amiga. Quest... Scusate, regà, ma com'è possibile che io sto all'ultima macchina e sono arrivato in quattro? L'ultima è impossibile. No, ho trollato. Regà di merda. E vabbè, andiamo giù. Grambols. E... Il potere di Gohan Supremo. Ah, vanno in buco. Miau miau. La fa Drake ! La fa Drake ! Rada Drake ! Nashua, sarà fatta! La move ! Ritorna come una felice ! Come una felice ! un culo porco dio me bannate pistacchione come una felice era sto coglione ancora con la macchina del merda stessa pure a cagar cazzo di mortacci tanto domani te svegli coglione ciao piacere mi chiamo lorenzo ed è la mia prima live qui che guarda su twitch lorenzo ciao sto facendo delle action in questo momento ma guardando le video mi fa piacere cazzo che stai guardando questa live spero te la godrai perché ha imposti sofia sofia cazzo l'hamburger ma sì ma te l'ho detto prima sottosci la bambina stai lamenta dell'hamburger porca troia oddio porco ma che cazzo quel bel ciolone che ti ritrovi che cosa gli dico sborro sui bimbi ciechi e gli dico che piove cazzo lorenzo buon babbi buon babbi buon babbi buon babbi buon babbi uber buon babbi il sofia non Grazie a tutti.